30 sinistra 5 per destra 5 stai in sinistra 4 mossa 30 ritarda a destra 3 30 30 sinistra 4 diventa 3 meno 20 destra 2 gira 50 appoggio destro in sinistra 3 in destra 4 per appoggio sinistro in destra 6 diventa 4 lunga 4 lunga 20 sinistra 3 meno gira rotta scusa subito destra 4 stai in sinistra 5 80 specchio accenno destro 30 sinistra 2 gira per bivio destro no 50 destra 4 in sinistra 4 lunga al vuoto ritarda a destra 3 in sinistra 3 e allo specchio destra 2 meno gira 30 al rovescio anticipa destra 4 100 sinistra 4 umida taglia in 4 umida taglia in ritardo a destra 3 meno umida 3 meno umida occhio 100 destra 6 80 accenno sinistro per sinistra 2 scivola molto 2 scivola molto piano piano 200 al rail destra 3 secca ripeto al rail destra 3 secca 200 stacca all'albero ritarda destra 3 secca stacca all'albero ritarda destra 3 secca in accenno sinistro 50 al blu ritarda a sinistra 2 taglia 30 sinistra 1 30 1 qui appoggio sinistro per destra 4 meno dosso in uscita 30 anticipa destra 4 100 al palo destra 6 50 bivio dritto 200 destra 6 ok destra 6 fidati 70 all'albero ritarda destra 3 più 80 al rosso anticipa destra 3 al rosso anticipa destra 3 per appoggio sinistro per in anticipa destra 4 50 appoggio destro in sinistra 4 lunga per destra 3 in sinistra 1 gira 1 gira 50 alla fontana appoggio sinistro per destra 4 fidati 50 sinistra 3 più 100 al tetto destra 5 fidati 80 destra 5 50 destra 2 secca 2 secca in sinistra 3 per destra 4 fidati 100 al palo destra 3 secca per 3 secca per tornante destro no 50 50 sinistri per sinistra 5 80 al palo tornante sinistro tornante sinistro 50 destri 50 al pero destra 5 lunga chiude in fondo 50 ritarda sinistra 4 più 50 accenno destro in sinistra 3 accenno destro in sinistra 3 per destra 3 più 80 destra 5 stai in sinistra 2 gira 5 stai sinistra 2 gira 30 ritarda destra 3 lunga 20 sinistra 2 secca per al palo destra 3 stai in destra 2 meno secca 2 meno secca 50 tornante destro 50 sinistri ritarda destra 3 80 3 qui eh sinistra 5 fidati 100 destra 5 fidati 100 destra 2 secca chiude 2 secca chiude 50 sinistra 3 occhio adesso eh sinistra 3 in destra 3 diventa 2 per sinistra 2 2 qui 30 sinistri 50 sinistra 3 lunga 3 tempi il terzo lungo lungo terzo lungo lungo 50 qui lungo lungo destra 4 in tornante sinistro 50 destra 3 diventa 2 3 diventa 2 30 destra 3 più 50 sinistri destra 5 fidati 50 accenno destro in sinistra 4 stai lunga lunga sinistra 4 stai lunga lunga 50 destra 6 ripeto destra 6 200 sinistra 6 100 stacca a rosso destra 4 meno lunga stacca rosso destra 4 meno lunga in sinistra 4 lunga apre fidati 4 lunga apre fidati 80 a rosso destra 5 30 ritarda molto destra 3 per sinistra 3 lunga 3 lunga per tornante destro leva 50 destra 3 50 sinistra 3 2 tempi stai 3 2 tempi stai in ritarda destra 4 occhio qui in mezzo occhio Robby da destra 4 per sinistra 4 occhio adesso che se non è un pezzo brutto appoggio a destra per sfiora sinistra 3 in ritarda destra 3 30 occhio sinistra 4 lunga lunga apre lunga lunga apre 30 destra 5 30 destra 5 in sinistra 5 80 a rosso destra 5 fidati 30 destri 80 al verde ritarda destra 5 fidati 80 ritarda tornante sinistro 80 bravo così ritarda tornante sinistro scusa appoggio destro 80 sinistra piena 50 sinistra piena 50 sinistra piena 80 a rosso sinistra 6 80 staccionata ritarda destra 3 3 qui Robby 30 sinistri 40 destra 3 20 tornante destro 30 occhio sulla destra che c'è una macchina sinistra 5 lunga in destra 3 per sinistra 3 meno secca taglia 3 meno secca taglia 100 al sasso verde destra 6 100 sinistra 2 secca chiude 2 secca chiude 30 destri per tornante sinistro no per sinistra 6 per per ritarda destra 3 più 50 3 più 50 destra 6 fidati 80 sinistra 6 100 a rosso destra 4 meno sporca 4 meno sporca 50 occhio occhio sinistra 4 in destra 4 in ritarda sinistra 3 50 destra 4 100 sinistra 6 50 all'albero destra 4 30 destra 4 stai 50 al palo destra 5 lunga vai 5 lunga vai 80 occhio che andiamo nell'umido destra 5 doppia umida 5 doppia umida 100 ritarda destra 3 umida 3 umida destra 3 umida in sinistra 2 gira 50 sinistra 5 meno 50 a rosso tornante destro 30 30 30 ritarda sinistra 4 20 destri 30 destra 4 lunga diventa ritarda sinistra 3 meno 3 meno diventa 30 sinistra 3 per destra 4 sfiora la fine occhio qui Robby eh 80 ritarda molto sinistra 3 meno 40 destra 4 30 50 ritarda sinistra 4 in destra 3 meno per sinistra 4 30 sfiora destra 3 lunga 50 3 lunga questa al vuoto appoggio sinistro sudosso in destra 4 scende 30 sinistra 4 occhio interno occhio interno 30 sinistra 5 40 ritarda sinistra 3 rotta no 30 destra 4 stai per ritarda sinistra 3 meno 3 meno eh e destra 3 più occhio Robby piano Robby vai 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 io porco appoggio destro in sinistra 6 100 ritarda destra 4 e appoggio sinistro 30 sinistra 4 lunga diventa 3 chiude 2 rosso 3 chiude 2 rosso 80 occhio ritarda destra 2 meno sporca no 80 ritarda sinistra 2 secca 30 30 nostro affare che andiamo bene sinistra 2 in destra 2 taglia 30 ritarda sinistra 3 30 ritarda molto sinistra 2 occhio interno sinistra 2 occhio interno qui per destra 2 in sinistra 2 2 ancora eh 2 qui per destra 3 30 sinistra 4 30 50 dosso subito destra 4 lunga 50 destra 3 sfiora vai tranquillo adesso eh destra 3 sfiora in ritarda sinistra 4 100 al giallo ritarda destra 3 doppia ritarda destra 3 doppia 80 ritarda sinistra 3 30 qui è 3 sinistra 3 secca in 3 secca qui in destra 3 30 ritarda sinistra 3 40 sinistra 2 chiude occhio che chiude questa eh e destra 2 per sinistra 2 continua 3 meno per sfiora destra 3 lunga in ritarda sinistra 2 per destra 2 sfiora 2 sfiora in sinistra 4 diventa 2 diventa 2 eh diventa 2 per destra 2 umida 30 tranquillo destra 2 no 20 sinistra 4 20 non strafare sinistra 4 lunga diventa 3 lunga apre in fondo 100 appoggio sinistro in bivio destro leva 30 destra 6 per sfiora sinistra 6 umida occhio che può essere umido qui eh 40 rosso ritarda destra 4 50 ritarda sinistra 2 meno ripeto ritarda sinistra 2 meno per ritarda destra 2 per sinistra 2 chiude taglia sinistra chiude 2 taglia 30 occhio l'olio destra 5 in sinistra 4 per destra 3 secca 3 secca in ritarda sinistra 3 30 destra 4 lunga stai chiude 3 allo specchio occhio interno chiude 3 allo specchio occhio interno per ritarda sinistra 2 in destra 3 in sinistra 2 per appoggio destro 80 destra 4 lunga forse sporca 20 attenzione tornante sinistro 30 sinistra 3 lunga 30 destra 2 chiude 1 umida in sinistra 4 stai 30 destra 4 30 sinistra 3 diventa 2 a rail 2 a rail in destra 3 doppia 20 3 doppia qui 20 sinistra 3 lunga 3 lunga ritarda 30 sinistri sinistra 4 stai diventa 3 umida 40 destra 2 gira umida 2 gira umida 30 appoggio destro in sinistra 6 50 sinistra 4 diventa 3 4 diventa 3 30 appoggio destro per destra 3 30 3 30 ritarda sinistra 3 in destra 2 umida gira 2 umida gira 30 sinistra 3 meno stai 3 meno stai 30 ritarda sinistra 3 occhio adesso e destra 3 per sinistra 3 sfiora destra 3 tutto 3 qui 30 sinistra 3 umida 3 umida per destra 2 lunga apre umida 30 sinistra 3 diventa 2 umida 3 diventa 2 umida fine fine fine